Buongiorno, ben ritrovati, buon sabato con Focus TG. È un'edizione che vi racconterà moltissime notizie di cronaca nera. Davvero in queste ore tanti fatti molto gravi che sono accaduti nel nostro territorio, in tutto il territorio regionale. L'ultimo in ordine di tempo è l'omicidio avvenuto questa notte a Mestre con un ragazzo di appena 26 anni, Giacomo Gobbato, che è stato accoltellato assieme a un amico mentre cercava di difendere una donna da un rapinatore in Corso del Popolo. Fra poco ci racconterà tutto Filippo Fois da Mestre. Due incidenti stradali nelle ultime ore con due giovani vittime, uno schianto tra due auto a Santa Maria di Sala e un 22enne in bicicletta travolto e ucciso a San Donà di Piave. C'è anche questa mattina un incidente sul lavoro mortale ad Arcade nel Trevigiano, un 57enne schiacciato da un muletto in un'azienda appunto di Arcade, e ci racconterà fra pochissimo tutto Lina Paronetto in diretta. Ma poi c'è anche, ovviamente l'abbiamo raccontato già ieri sera, l'orrore di Lavagno. Siamo nel Veronese, la 58enne uccisa in casa a colpi di arma da fuoco, il figlio quindicenne gravissimo. È una dinamica davvero tutta da chiarire per gli inquirenti. Si tratta di una tragedia familiare. Davanti alla villetta dell'orrore si trova per noi Anna De Roberto in diretta insieme a Nicola Marcato. Buongiorno Anna. Eccoci Nicola, buongiorno a te telespettatori. Alessandra Spiazzi, la vittima, questo è il suo nome, questa è l'abitazione in cui viveva, questa alle mie spalle è l'abitazione in cui si è consumata la tragedia, come tu hai anticipato, una tragedia che ancora, in cui ancora si brancola nel buio. Alessandra Spiazzi non c'è più, freddata con un unico colpo di pistola, il figlio di 15 anni, anche lui un unico colpo di pistola alla testa, si trova ricoverato all'ospedale di Borgo Trento ed è in gravissime condizioni. Si trova in coma. Il bollettino da parte dell'ULSS ancora non è stato diramato. Vedete, i carabinieri hanno messo sotto sequestro questa villetta, una villetta su due piani, una villetta in cui la famiglia in cui viveva Alessandra viveva al piano di sopra, al piano di sotto invece viveva il cognato Luciano Feltre, marito della donna, della vittima, e il papà del quindicenne si trovava, pare, al piano di sotto, mentre in cucina si consumava la tragedia. Guardate, qualcuno ha voluto anche portare dei fiori, sono i primi fiori che compaiono qui davanti alla villetta. In questa villetta c'era anche un cagnolino che è stato portato via da alcuni amici, cagnolino che era di proprietà della famiglia. Il ragazzo era molto amante dei gatti, molto amante degli animali. Noi siamo qui da un paio d'ore, Nicola, abbiamo raccolto tante testimonianze di persone che in qualche modo li conoscevano e li hanno descritto la famiglia Feltre come una famiglia serena, come una famiglia normale. Quello che però vi possiamo raccontare con certezza è che ieri sono stati uditi due spari, due colpi di pistola, e precedentemente a questi due spari c'è stata una lite. Questa è stata udita da diversi vicini ed una lite che evidentemente poteva far presagire quello che sarebbe avvenuto dopo. Allora io vi faccio ascoltare una testimonianza, una delle tante che abbiamo raccolto, dei vicini di casa che raccontano la famiglia Feltre come una famiglia insomma tutto sommato serena e una famiglia normale. Noi siamo rimasti allibiti, sinceramente, perché il ragazzo era un ragazzo normalissimo, quindicenne. Lui era dedito alla casa, il padre, voglio dire, non c'era niente di niente, assolutamente. C'erano delle liti? Oddio, io non lo so, sinceramente. Se poi c'era qualche lite fra padre e figlio, come è normale. Come ce la può descrivere come famiglia? Famiglia normalissima, niente di particolare. Lui è figlio unico, il quindicenne? Sì, che io sappia sì. Quindi normali rapporti di vicinato, ecco, insomma. Sì, niente di particolare. Si è fatto un'idea di cosa può essere successo? Si possono fare mille ipotesi, non so neanche esattamente, poi che i carabinieri non parlano giustamente. Sono arrivato qua, c'erano già due auto di carabinieri, un'autoambulanza, poi è arrivato l'elicottero, poi un'altra autoambulanza, un'auto medica, però non so niente, personalmente no. C'era già gente, quindi...
Nicola, avete sentito, è una tragedia che è ancora avvolta nel mistero. Il papà Luciano Feltre è stato ascoltato dai carabinieri, in questo momento non si trova in casa. Il ragazzo, come detto, si trova ricoverato davvero in gravissime condizioni, è uno studente di un liceo qui della provincia di Verona, la mamma Alessandra molto attiva nel sociale, il papà Luciano un vigile del fuoco, tra l'altro vigile del fuoco in servizio e figlio di un vigile del fuoco che morì in servizio nel 1971, quindi è un giallo anche questo, ancora da districare. A breve avremo qualche notizia da parte del comando provinciale dei Carabinieri di Verona, che ha già dichiarato che a breve sarà diramato un comunicato. Sì, ti sento, Nicola. Volevo chiedere, si è trovata l'arma del delitto? Allora, non sono state diffuse queste informazioni. Sospettiamo che questa informazione si trovi nel comunicato stampa che sarà diramato. I carabinieri ci hanno detto che avrebbero diramato il comunicato stampa entro le 12, quindi potremo ricollegarci tra una decina di minuti e darvi questa notizia. Però ancora questa è una notizia che non è stata diffusa. I carabinieri non hanno parlato con la stampa. Sappiamo di per certo che hanno sentito il papà, Luciano Feltre, che non si trovava in cucina al momento della tragedia, ma che probabilmente è custode della verità che a breve emergerà. Quindi, chiudendo, dopo ci ricolleghiamo con te, un colpo di pistola alla donna e un colpo di pistola al ragazzo. Il ragazzo è in gravissime condizioni, è così? Esatto, due colpi. Esatto, due colpi, uno per esatto. la mamma e uno per il ragazzino. Va bene, allora ci ricolleghiamo fra poco con te per darci ulteriori aggiornamenti. Grazie Anna e grazie a Nicola Marcato. E allora andiamo a Mestre dove si trova Filippo Fois insieme a Simone Merlo, lo abbiamo detto in apertura, 26 anni, Giacomo Gobbato. E questa morte tragica in corso del popolo per difendere assieme a un amico una donna da un rapinatore che poi è stato arrestato. C'è molta rabbia per la insicurezza di Mestre. Filippo, buongiorno. Sì, buongiorno Nicola, buongiorno ai telespettatori di Rete Veneta. C'è molta rabbia per una situazione che ci hanno raccontato alcuni residenti, diventa ogni giorno più grave. Questo drammatico evento che è avvenuto oramai circa 12 ore fa, erano circa le 23, noi ci troviamo proprio sul posto in cui ha perso la vita Giacomo Gobbato. Vedete che sono stati deposti dei fiori, c'è una bandiera, una sciarpa anche della squadra di calcio del Venezia. Giacomo si trovava qui assieme a un amico, Sebastiano, quando proprio in questo punto hanno visto una giovane in difficoltà che stava venendo rapinata. Sono immediatamente intervenuti, è nata una violentissima colluttazione. Il rapinatore ha estratto un coltello col quale ha colpito i due giovani. Sebastiano è stato raggiunto da un fendente alla gamba, mentre Giacomo all'addome. Giacomo ha perso molto sangue, i soccorsi sono stati pressoché immediati, mentre intanto il rapinatore si era dileguato. È stato trasportato d'urgenza all'ospedale dell'Angelo di Mestre, dove ha perso la vita circa 2 ore dopo. Nel frattempo il rapinatore, che da quanto si è saputo è di origine moldava, si era spostato a poche centinaia di metri da qui. Qua dietro c'è di fianco a me, tra l'altro stanno uscendo di scuola adesso, c'è il liceo Franchetti. È stato fermato da un passante mentre stava rapinando una cittadina di origine cinese. Come detto, insomma, si tratta di un cittadino di origine moldava. Noi siamo in attesa di ulteriori novità per quello che riguarda le forze dell'ordine e per ricostruire questo dramma che purtroppo oramai però ha avuto il suo drammatico epilogo. Giacomo era un artista, è stato definito un artista, era un tatuatore, aveva un fortissimo impegno sociale che spesso portava avanti anche attraverso l'attività del Centro Sociale Rivolta. Proprio il Centro Sociale Rivolta di Marghera ha diffuso una nota attraverso i social network. Questo per noi è il tempo del dolore, hanno scritto gli attivisti di Rivolta, troppo dolore, un dolore che toglie le parole. Quello che pensiamo, tutto quello che proviamo, troveremo modo di dirlo a breve. Effettivamente questo pomeriggio con tutta probabilità ci sarà un incontro a Rivolta, del quale naturalmente vi daremo conto nel corso delle prossime edizioni del nostro telegiornale. Ora diciamo solo che esigiamo
esigiamo di non essere utilizzati da chi semina odio, scrivono sempre dalla Rivolta. C'è un colpevole, è una persona singola, non importa dove sia nato, di che colore abbia la pelle, e tutto questo succede in una città abbandonata a se stessa da anni. Su quanto accaduto qui in Corso del Popolo si è espresso anche il sindaco di Venezia, Luigi Brugnaro. Questa mattina c'è stato un vertice in prefettura con il prefetto d'Arcopello, si era presente anche il primo cittadino di Venezia, il quale ha espresso il cordoglio da parte della amministrazione comunale, ha espresso le più sentite condoglianze ai familiari e agli amici di Giacomo Cobbato, che ieri notte, scrive Brugnaro, ha perso la vita tentando generosamente di sventare una rapina. Questo è il momento del dolore, non ci sono parole, dopodiché Brugnaro ha anche rinnovato la fiducia nelle indagini delle forze dell'ordine. Io direi che per ora qui da Corso del Popolo a Mestre è tutto. Nicola, ti restituisco la linea. Grazie a Filippo Fois e a Simone Merlo. Fra poco ci collegheremo con Lina Paronetto per la tragedia sul lavoro e poi l'altra piaga, le tragedie sulla strada. Soltanto ieri abbiamo raccontato di ben 5 vittime sulle strade, altre 2 nel corso della notte, sempre nel veneziano. La prima intorno all'1. Lo schianto tra 2 auto a Santa Maria di Sala, vicino al mulino di Stigliano. C'è un giovane morto e 2 feriti, di cui uno grave. Le squadre dei Vigili del Fuoco sono arrivate da Mira e con i volontari di Milano hanno messo in sicurezza le 2 auto. Una è finita, e lo vediamo nelle immagini, in una rovesciata, e l'altra in un canale di scolo. Hanno estratto le persone. Purtroppo, nonostante i soccorsi, il medico ha dovuto dichiarare la morte di un giovane che è morto in questo schianto. Gli altri 2 sono stati stabilizzati e trasferiti in ospedale. Mentre andava in scena e si consumava questa tragedia a Santa Maria di Sala, quasi contemporaneamente un'altra tragedia si è verificata in via Canova a San Donà di Piave, dove un 22enne è stato investito da un'auto mentre attraversava le strisce pedonali in bicicletta. I vigili del fuoco anche in questo caso hanno messo in sicurezza la zona dell'incidente. Purtroppo non c'è stato nulla da fare per il 22enne che è stato travolto da un'auto, l'ennesimo incidente anche in questo caso in bicicletta. Quindi 2 giovani vittime nella notte nel veneziano, la prima a Santa Maria di Sala e la seconda a San Donà di Piave. E intanto, sempre per quanto riguarda gli incidenti stradali, paura la scorsa notte a Rosà, dove un'auto è finita in un canale pieno d'acqua. Il conducente è stato però in questo caso fortunatamente messo in salvo da un giovane. Perde il controllo dell'auto, sbanda e finisce nel canale a lato della strada, intrappolato nell'abitacolo. Il mezzo nell'urto con il guardrail si rovescia in acqua. Viene salvato da un giovane che, avvertito il botto, non ci ha pensato 2 volte e si è gettato nella corrente gelida, riuscendo a estrarre il conducente rimasto ferito, ma non in pericolo di vita. Attimi di paura la scorsa notte in via Campagnola a Rosà, attorno all'1, al vaglio dei Carabinieri, la dinamica del sinistro. È stato necessario deviare per diverso tempo il traffico lungo la strada per permettere le operazioni di soccorso. Provvidenziale, dicevamo, l'intervento del passante, aiutato poi da alcune persone accorse sul posto a riportare l'uomo fino al piano campagna, in attesa dell'ambulanza che l'ha trasportato al San Bassiano. I vigili del fuoco, accorsi da Bassano e Vicenza con i sommozzatori, hanno recuperato il veicolo e messo in sicurezza l'area, sino alla rimozione completa dell'auto. Allora, torneremo fra poco a parlare delle altre tragedie di ieri sulla strada. Poi c'è la tragedia, purtroppo è un sostantivo che dobbiamo usare spesso questa mattina, il dramma che si è consumato ad Arcade. Siamo nella Marca trevigiana, dove un 57enne è stato schiacciato da un muletto in una azienda. A quanto pare, adesso ce lo confermerà Lina Paronetto, è uno dei titolari di questa azienda di Arcade. Buongiorno Lina Paronetto con Alberto Pivetta e con, vedo, degli ospiti che ben conosciamo. Sì, buongiorno Nicola, buongiorno ai telespettatori. Sì, confermo, allora siamo all'esterno della termoidraulica Cecconato, via Montenero ad Arcade, azienda che era teoricamente chiusa oggi sabato mattina. Stai vedendo nelle immagini i vigili del fuoco che hanno appena risollevato il muletto che era a terra. Muletto che si è ribaltato mentre lo conduceva, lo movimentava uno dei titolari, Mirko Cecconato, 57 anni, uno dei figli di
diciamo, una delle seconde generazioni degli storici fondatori dell'azienda Cecconato, qui, che conoscono davvero tutti. Ecco, Mirko, uno dei figli, stava, a quanto ci è stato detto, non lavorando ma utilizzando il muletto nell'area dell'azienda per spostare una piscinetta che forse doveva svuotare, pulire, chi lo sa. Cercheremo di capire un pochino di più per i telegiornali di questa sera, e per cause che sono ancora in corso di accertamento il muletto si è ribaltato, schiacciando o comunque provocando all'uomo un trauma violentissimo contro il pavimento di cemento. Qui ci sono, come vedi, i vigili del fuoco, carabinieri e ispettori dello Spisal, e ci sono anche, come li annunciavi poco fa, i Battistetti, la famiglia Battistetti, Monica, Giuseppe e Anna, perché appena hanno saputo di questa ennesima tragedia, che in ogni caso si è consumata in un'azienda e inizialmente era stata appunto data come infortunio sul lavoro, perché tutto faceva pensare, trattandosi di un mezzo di lavoro, essendo in un'azienda, che si stesse effettivamente lavorando. Poi adesso pare appunto che non sia così, che non fosse in corso un'attività lavorativa ma comunque un'attività personale di Cecconato. C'è stata l'ennesima tragedia in una settimana che chiude una settimana in cui sul fronte del lavoro abbiamo visto un po' di tutto, insomma, operai tramortiti da esalazioni, cadute dai tetti. Monica, voi avete voluto essere qua perché state portando avanti questa battaglia, ma non c'è mai fine, purtroppo. Certo, noi siamo venuti stamattina appena abbiamo saputo dell'incidente e soprattutto della morte di questo povero uomo. Siamo venuti a nome dell'associazione che abbiamo fondato per Mattia Battistetti e per tutte le vittime sul lavoro, a portare la nostra vicinanza alla famiglia e soprattutto cercare di scuotere le coscienze di chi sta sopra di noi, perché è impossibile. Questo, va bene, abbiamo capito, non è l'ennesimo incidente sul lavoro, però sempre una vita umana che se ne va, e quindi per noi è sempre un dramma, ecco. È un rinnovare, perché non è facile venire qui e vedere vigili del fuoco, vedere i carabinieri, cioè un rinnovare quello che è successo nel cantiere di Bordignon quella mattina del 29 aprile del 2021, quando Mattia ha lasciato la vita nel cantiere. Ecco, purtroppo servirebbe tanta attenzione, ancora non basta, no? L'abbiamo visto, magari persone esperte, Mirko Cecconato è cresciuto in questa azienda di famiglia, sempre lavorato qui. Questo muletto, da quel che ci dicevano, era anche nuovo, aveva spostato in altra sede, in altra azienda l'altro che avevano. Insomma, non basta mai l'esperienza, tante volte capitano proprio a persone molto esperte questi incidenti. Certo, sicuramente la morte non guarda in faccia a nessuno, purtroppo. Io quello che ritengo è che ci sia, adesso non parlo di questo caso assolutamente, ma quelli che sono successi, so che anche ieri sono stati chiusi 2 cantieri edili a Montebelluna per mancanza dei dispositivi di sicurezza. Si continua a lavorare senza sicurezza, succede l'incidente, l'infortunio, se ne parla per qualche giorno e poi si cade nel dimenticatoio. Secondo me ci vorrebbero proprio delle regole più severe, delle leggi più severe, perché anche questi cantieri edili che chiudono per mancanza di sicurezza i titolari pagano delle ammende e poi si riparte dopo qualche giorno, e come si riparte lo abbiamo visto sulla nostra pelle, allo stesso modo, con la stessa negligenza e con la stessa noncuranza per la vita umana. Quindi le istituzioni devono fare qualcosa, ma non le solite frasi di circostanza, devono fare qualcosa di concreto. Lo stiamo aspettando anche proprio come associazione. Certamente, allora adesso ci sono i vigili del fuoco, grazie ad Alberto Pivetta che sta riprendendo sia noi che quello che sta succedendo intorno. Ci sono i vigili del fuoco che stanno probabilmente caricando il muletto o comunque mettendolo a disposizione, ecco, per eventuali ulteriori indagini che verranno eseguite, anche se siamo di fronte probabilmente a un caso già
chiuso, tra virgolette, un incidente la cui dinamica si sta delineando ed eventuali responsabilità rischiano di essere in capo comunque alla persona che lo conduceva, per cui anche a livello di procura potrebbe anche finir lì. Aggiungiamo, Nicola, che la famiglia Cecconato, il fondatore qui è il fratello di un personaggio molto noto qui ad Arcade, Florindo Cecconato, storica anima del Panevin di Arcade, mancato un paio d'anni fa, zio quindi di Mirko, ed è il secondo lutto che si abbatte sulla famiglia nel giro di poco tempo. Con Alberto Pivetta noi a questo punto da Arcade restituiamo la linea, ringraziando sempre la famiglia Battistetti per la loro presenza e la loro disponibilità. Grazie a Lina Paronetto, Alberto Pivetta e alla famiglia Battistetti. Allora, continuiamo con il nostro telegiornale, ve lo dicevamo, tanti drammi, tante tragedie. Fra poco, probabilmente più avanti, riusciremo a ricollegarci con Anna De Roberto a Lavagno per ulteriori novità che si attendono sul delitto in casa a Lavagno. Lo dicevamo prima, tante tragedie della strada, ne abbiamo raccontate soltanto due nella scorsa notte, nella scorsa giornata, 2 nella notte, 2 giovani morti, uno a Santa Maria di Sala in uno schianto fra 2 auto e un 22enne travolto in bici da un'auto a San Donà di Piave, ma ieri era stata già una giornata terribile. L'ultimo incidente in ordine di tempo ieri era quello avvenuto a Monselice, dove il 59enne Luca Giacomin, informatore medico, ha perso la vita sulla Monselice Mare. Una grande passione per il calcio, molto stimato nel suo lavoro. Aveva 59 anni e proprio per lavoro stava andando a Ravenna. Luca Giacomin, l'informatore medico, morto ieri lungo la strada regionale 10 Var, un tratto della Monselice Mare. Erano le 14 quando l'uomo al volante della sua Fiat Punto ha perso il controllo dell'utilitaria invadendo la carreggiata opposta, trovandosi davanti un camion con il rimorchio. Inutile ogni tentativo di frenata da parte dell'autista del mezzo pesante, che nulla ha potuto. La Punto si è infilata sotto l'abitacolo del camion finendo schiacciata. Nonostante i tempestivi soccorsi, per Luca Giacomin non c'era più nulla da fare. Illeso l'autista del mezzo pesante sotto shock. Sulla strada molto trafficata, soprattutto all'inizio del fine settimana, è stato il caos fino a quando, poco prima delle 18, il camion non è stato spostato dalla sede stradale. Sul posto per i rilievi carabinieri che stanno cercando di ricostruire cosa possa essere accaduto. Per fare chiarezza sulle cause dell'incidente, la salma di Luca Giacomin è a disposizione della procura, che ha anche stabilito il sequestro dei mezzi coinvolti. E qualche ora prima invece quanto avvenuto a Mestre con un giovane lavoratore che appunto si stava recando in bicicletta al lavoro ed è stato travolto e ucciso da un'auto. Erano le 6:30 quando Yumayun Kabir, 46enne di origine bengalese, operaio di Fincantieri, è stato travolto da un'auto in via Rampa Rizzardi a Marghera mentre andava al lavoro in bicicletta. Un impatto violentissimo che non gli ha lasciato scampo, sbalzandolo per diversi metri sull'asfalto. La comunità bengalese l'ha comunicato attraverso uno dei rappresentanti, Kamrul Syed, che sul suo profilo Facebook ha postato la foto del connazionale annunciandone la scomparsa. Probabilmente il 46enne ha preso la bicicletta a causa dello sciopero dei mezzi per raggiungere i cantieri, quando sul cavalcavia che porta in via della Libertà a Venezia da Corso del Popolo a Mestre, poco distante da dove è avvenuta la strage del bus, è stato travolto. Sul posto i vigili del reparto motorizzato della Polizia Locale di Venezia per i rilievi e la gestione del traffico che è andato in tilt. Ad aiutare gli agenti della Polizia Locale di Venezia saranno le telecamere di videosorveglianza della zona per capire che cosa sia accaduto esattamente qui alle 6:30. La comunità bengalese è in lutto e lancia un appello. Noi spesso abbiamo visto che gli autobus sono super affollati. Basterebbe solo dei piccoli accorgimenti dalla parte delle istituzioni, cioè di aumentare gli autobus nell'orario di punta, cioè quando finiscono il lavoro oppure quando vanno la mattina al lavoro. Anche per migliorare un po' l'immagine di Venezia, cosa sarebbe? Mettere 2 autobus durante fine turno, così le persone quando finiscono il lavoro vanno tranquillamente in casa
su dei autobus dedicati. Invece adesso cosa succede? Che tutti i turisti, i lavoratori di Venezia, i lavoratori dei Fincantieri si prendono lo stesso autobus intasando e creando dei disagi. Speriamo che le istituzioni siano più sensibili ai bisogni di questi lavoratori che lavorano veramente tanto. Torniamo per un attimo, adesso andiamo subito da Chiara Gaiani alla tragedia di Mestre. Lo abbiamo raccontato con Filippo Fois, il 26enne che è stato ucciso, morto accoltellato per aver cercato di difendere una donna da un rapinatore in Corso del Popolo, rapinatore che poi è stato arrestato. Abbiamo sentito prima da Filippo Fois il cordoglio e la fiducia nella giustizia del sindaco Brugnaro. C'è anche la nota del Partito Democratico che dice: di fronte a queste tragedie occorre saper misurare le parole, tuttavia non possiamo far finta di nulla perché questo episodio è l'ennesimo di una lunga sequenza che ormai dura da anni. Questa città, dice il Partito Democratico, ha smarrito la propria anima nelle strade e nei palazzi. Lo afferma in una nota Monica Sambo, segretaria del PD di Venezia, commentando l'accoltellamento. Garantire il decoro e la sicurezza di una città non è certamente semplice, prosegue Sambo. Il lavoro encomiabile delle forze dell'ordine da solo non basta più. La manifestazione dello scorso anno a Mestre, con migliaia di persone che hanno riempito le nostre strade, chiedeva una cosa chiarissima, tutt'oggi ancora inascoltata, ossia nuove politiche di riqualificazione della città con il coinvolgimento dei residenti e di tutti i quartieri. Questa è la nota del Partito Democratico che parla della necessità di svoltare davvero per Mestre e quindi in certo senso è una replica alle parole del sindaco Brugnaro. Torniamo a Padova, Chiara Gaiani che ieri ci ha raccontato la redazione di Padova dei funerali di Chiara Iaconis, la trentenne morta nella tragedia assurda di Napoli, colpita alla testa da questa statuetta caduta da un balcone ai quartieri spagnoli. Martedì mattina i funerali a Santa Giustina. Intanto la salma è arrivata, è stata aperta questa mattina la Camera Ardente. Per noi c'è Chiara Gaiani, buongiorno, insieme a Tommaso Migotta. Nicola, buongiorno ai telespettatori. Sì, la Camera Ardente si è aperta questa mattina, è stato un mesto pellegrinaggio di amici e conoscenti qui in via Turazza a Padova. Adesso all'interno c'è il papà di Chiara, Gianfranco, che è arrivato una decina di minuti fa, un quarto d'ora, e si sta raccogliendo accanto al feretro della figlia. Una stanza molto semplice, stanno andando anche due canzoni, una canzone scritta proprio in questi giorni a Napoli, in cui la città chiede scusa per quello che è accaduto a Chiara, questa giovane donna nel fiore degli anni, e poi la canzone di Fabio Concato, notissima, che appunto inizia proprio dicendo: tu che sei nata dove sei nato un fiore. Ecco, queste due canzoni stanno facendo un po' da compagnia a chi entra all'interno della Camera Ardente per dare l'ultimo saluto a Chiara. Noi stiamo ovviamente aspettando che esca papà Gianfranco. Nel frattempo vi dico che la Camera Ardente riaprirà nel pomeriggio dalle 14:30 alle 18 e poi tornerà ad aprirsi lunedì per tutta la giornata, la mattina dalle 9 alle 12:30 e poi il pomeriggio dalle 14:30 alle 18. Dicevamo, un pellegrinaggio mesto, tante amiche che hanno ricordato la determinazione, la tenacia di Chiara, e poi anche la città, una città che si sta stringendo alla famiglia di Chiara, al papà, alla mamma, alla sorella, al compagno, e che si prepara all'ultimo saluto che, lo ricordavi Nicola, si terrà martedì mattina nella Basilica di Santa Giustina. Ecco, io direi a questo punto che con Tommaso Migotta siamo pronti a riprendere la linea quando uscirà il papà di Chiara. Nel frattempo vi lascio al servizio preparato dalla collega Valentina Visentin, in cui si fa il punto sulle indagini. Ci sono due persone indagate per quanto accaduto a Chiara e si parla appunto dei funerali che ci saranno martedì a Santa Giustina. Ecco, direi che con il servizio la linea poi può tornare allo studio. La
Basilica di Santa Giustina accoglierà martedì mattina alle 10:30 la famiglia di Chiara Iaconis e tutti coloro che vorranno partecipare al funerale della trentenne padovana morta a Napoli dopo essere stata colpita in testa domenica scorsa da una pesante statuetta caduta dal balcone di un'abitazione dei quartieri spagnoli. Vista la commozione che la triste vicenda ha suscitato, si attende un'enorme partecipazione e così la grande basilica cittadina ha sostituito la piccola chiesa della Madonna Incoronata, la parrocchia dove Chiara era cresciuta. A celebrare i funerali Don Carlo Cavallin, che conosceva molto bene la trentenne e la sua famiglia, e padre Federico Lauretta, parroco di Santa Giustina. La scelta anche di Santa Giustina è una scelta anche logistica, il notevole afflusso di fedeli, la nostra basilica, essendo una delle chiese più grandi del mondo, consente veramente anche in sicurezza di poter accogliere le esequie di Chiara. E poi credo che ci sia anche un valore simbolico, è una chiesa dedicata a una giovane donna morta per la fede, ma che anche lei comunque ha subito una morte ingiusta e una morte tragica. Nella Basilica di Santa Giustina a dicembre erano stati celebrati i funerali di Giulia Cecchettin e nelle scorse ore il papà di Chiara ha espresso proprio il desiderio di incontrare Gino Cecchettin. Gianfranco Iaconis spera sia fatta chiarezza sulla morte della figlia e anche se non c'è stata volontarietà spera che chi ha sbagliato si assuma le responsabilità. Napoli in questi giorni di grande dolore per la famiglia Iaconis ha dimostrato grande affetto, dalla fiaccolata nei quartieri spagnoli, luogo della tragedia, allo striscione appeso dai tifosi partenopei sul lungomare. Napoli piange Chiara, figlia di questa città, si legge sul lenzuolo bianco firmato Curva A. Ieri, nel giorno della messa del patrono San Gennaro, l'arcivescovo di Napoli ha rivolto un pensiero alla famiglia di Chiara. Permettetemi oggi di rivolgere il mio pensiero, che si fa preghiera, a Chiara, ai suoi familiari ed amici. E a tutti coloro che sono nel dolore per questa morte assurda e tragica. La Chiesa di Napoli, la città di Napoli, vi è vicina. Al momento indagate per la morte della giovane ci sono 2 persone, la coppia che vive nella casa da dove sarebbe caduto l'oggetto che ha ucciso Chiara, genitori dei 2 bambini che giocando avrebbero lanciato accidentalmente la statuetta. La coppia, indagata per omicidio colposo e omessa vigilanza, però al momento continua a negare ogni responsabilità. Allora ci richiede la linea Anna De Roberto da Lavagno, quindi siamo di nuovo nella vicenda terribile della 58enne uccisa con un colpo di arma da fuoco, il figlio anch'esso colpito da un colpo di arma da fuoco alla testa, dinamica ancora tutta da chiarire. Abbiamo sentito lo smarrimento dei vicini in apertura con il racconto dei vicini che dicono una famiglia normalissima, siamo allibiti, c'è però da capire cosa è successo. Allora Anna De Roberto, che novità ci sono? Eccoci Nicola, c'è una svolta clamorosa rispetto a questa tragedia perché c'è un'ipotesi di tentato omicidio del ragazzo da parte della mamma. Questa è la notizia che è emersa dal comunicato stampa diffuso davvero pochi minuti fa da parte del Comando Provinciale dei Carabinieri di Verona. Sostanzialmente è stata trovata e sequestrata una pistola che era di proprietà del nonno del ragazzo, del papà di Alessandra Spiazzi, deceduto, quindi un uomo che non c'è più. Ma questa pistola c'era ancora ed è da questa pistola che sono partiti 2 colpi, è stata confermata la versione dei 2 colpi, entrambi il ragazzo è stato colpito alla testa, Alessandra si è sparata alla testa, quindi avrebbe tentato di uccidere perché il ragazzo appunto sta lottando tra la vita e la morte e dopo si è tolta la vita. Questa è l'ipotesi di reato, al momento non c'è nessuno iscritto nel registro degli indagati. Vogliamo ricordare che l'unica persona presente in quel momento che avrebbe potuto dare delle dichiarazioni importanti è Luciano Feltri, ovvero il marito di Alessandra Spiazzi e il papà del quindicenne, che si trovava però al primo piano. Il comunicato stampa però è davvero lapidario, questa è l'ipotesi di reato. La mamma, Alessandra Spiazzi, avrebbe sparato un colpo contro il figlio e poi si sarebbe tolta la vita. Quindi questa è la svolta della tragedia di Varo di Lavagno. Noi siamo ancora qui sul posto, la casa è sotto sequestro, non c'è nessuno in questo momento e vi terremo aggiornati sulle condizioni di questo ragazzo che sta davvero lottando tra la vita e la morte.
Grazie davvero Anna De Roberto, davvero una svolta clamorosa questa che ci hai raccontato. Dunque, ve lo ripeto, insomma, secondo la ipotesi almeno di questo momento è la madre che ha tentato di uccidere il figlio, ferendolo gravemente. Il ragazzo è in gravissime condizioni e poi si è tolta la vita. Davvero una svolta incredibile per questa vicenda. Prima di andare in pubblicità però vediamo invece un'altra vicenda che ha scosso il Veneto e la Marca, la tragedia di Susanna Recchia e della piccola Mia. Oggi pomeriggio i funerali a Miane, dove il sindaco ha decretato il lutto cittadino. Abbiamo decretato il lutto cittadino durante le esequie, un segno da stare vicini alla famiglia, insomma, dare un segno anche alla nostra comunità che è rimasta molto scossa da questo evento traumatico, insomma. È stata una settimana di shock e dolore per Miane. Una comunità intera si sta preparando a dare l'ultimo saluto a Susanna Recchia e alla piccola Mia, madre e figlia morte annegate nel Piave la scorsa settimana, un omicidio-suicidio che ha sconvolto e interrogato non solo Miane e la Marca, ma l'Italia intera. I funerali nella chiesa del paese, dove dal momento del ritrovamento dei due corpi si sono alternati momenti di preghiere e riflessione, compresa quella con una psicologa specializzata in traumatologia messa a disposizione del comune, che ha incontrato soprattutto i genitori di alunni di elementari e medie. Quella che sta vivendo Miane è una fase delicatissima, da qui il lutto cittadino proclamato dal sindaco con bandiera mezz'asta e saracinesche abbassate. Ogni attività produttiva sceglierà il modo migliore per far passare questo momento in silenzio, insomma, si fermerà a seconda di come deciderà e saremo tutti quanti in preghiera, insomma, per queste due vittime. I funerali alle 14:30 si svolgeranno anche nella massima sicurezza. Ho allertato i volontari, ho chiesto al vigile di essere presente per controllarmi la viabilità e ho chiesto una mano anche alla questura per avere una mano in più, insomma. Esattamente una settimana fa Susanna Recchia con la piccola Mia si era allontanata da casa, la scomparsa, l'angoscia e infine il dramma. Nelle prossime ore il saluto fatto di preghiera e silenzio. Pochissimi istanti di pubblicità, poi torniamo in diretta. Di nuovo in diretta con Focus TG, vi abbiamo appena raccontato con Anna De Roberto la svolta clamorosa dell'omicidio di Lavagno. La svolta, secondo le indagini dei carabinieri in questo momento, è che la 58enne, la mamma 58enne abbia tentato di uccidere, abbia sparato al figlio che si trova in gravissime condizioni, evidentemente durante una lite, e poi probabilmente, vista quello che era accaduto, resasi conto di quello che aveva fatto, si è tolta la vita. Quindi sarebbe stata la donna, almeno a quanto dice questa prima ricostruzione che ci ha detto Anna De Roberto da parte dei carabinieri, a tentare di uccidere il figlio e poi si è tolta la vita. Davvero incredibile. Come incredibile è sempre stata la vicenda di Giulia Cecchettin e di Filippo Turetta. Davvero quella fuga durata giorni e giorni, il ritrovamento, insomma, ne abbiamo parlato, il simbolo dei femminicidi. Ebbene, ieri su Rete 4 a Quarto Grado il documento in esclusiva con il stralci dell'interrogatorio Fiume davanti al PM il 1° dicembre 2023, con Turetta che ha detto: non avrei mai pensato di farle questo, ho preso la macchina, l'ho caricata in macchina e poi siamo partiti, ho provato a scuoterla, a urlarle a voce ma non mi rispondeva, e ha anche raccontato di quante volte l'ha accoltellato la povera Giulia. Tutto questo mentre emerge questo documento esclusivo, mentre siamo davvero a pochi giorni dall'inizio del processo in Corte d'Assise a Venezia, alla quale però la difesa ha rinunciato, ha annunciato che l'imputato non sarà presente, una decisione che appare in linea con la scelta della difesa di evitare la spettacolarizzazione sui media del dibattito, e quindi lunedì inizia di fatto la fase processuale
dell'omicidio di Giulia Cecchettin. Intanto a Vigonovo è stato presentato il progetto Scarpette Rosse promosso dal Cantiere delle Donne per sensibilizzare sulle violenze contro le donne in un paese appunto come quello di Vigonovo che ha vissuto il dramma di Giulia Cecchettin. Presso la sala polivalente del comune di Vigonovo si è tenuta la presentazione del progetto Scarpette Rosse contro la violenza sulle donne, promosso dall'associazione Il Cantiere delle Donne con il patrocinio del comune di Vigonovo e in collaborazione con ISPE Filati di Rubano. Il progetto mira a sensibilizzare l'opinione pubblica attraverso una serie di iniziative creative e coinvolgenti. Chi volesse partecipare a questo progetto può rivolgersi ai negozi che aderiscono con l'acquisto dei kit che sono già predisposti. I kit costano €6,90, le persone interessate possono acquistarlo nei negozi aderenti, costruire, confezionare le scarpine rosse, restituirle al negozio, poi il negozio provvederà attraverso la rete interna a farlo arrivare all'associazione Il Cantiere delle Donne. Invitiamo tutti a creare queste scarpette, molto semplice anche la modalità, si possono trovare tutte le informazioni nel nostro sito cantieredelledonne.it con anche il tutorial per costruire le scarpette, i negozi che hanno per il momento aderito dove si potranno acquistare i kit dei gomitoli e poi per riconsegnare il tutto qui a Vigonovo e creare questo allestimento, questa mostra in occasione del 25 di novembre e poi possibilmente anche un albero di Natale, tutto ricavato da un progetto contro la violenza sulle donne del territorio. Al progetto sono coinvolte le scuole, case di riposo e il privato sociale, creando un movimento collettivo di consapevolezza e supporto. L'iniziativa rappresenta un ulteriore passo avanti per il Cantiere delle Donne, che continua a cercare nuovi modi per rompere il silenzio e fare rumore in un modo gentile, sensibilizzando la comunità su un tema così importante. Purtroppo le vicende di questo tipo, le violenze, le minacce continuano. Era tornato in città dopo essere fuggito dal centro per il rimpatrio di Gorizia, aveva caricato in auto l'ex compagna dopo un inseguimento per le vie di Padova. La polizia ha arrestato un cittadino marocchino di 39 anni. Ad accorgersi che qualcosa non andava, una pattuglia di agenti della squadra mobile della questura di Padova, che in servizio nella zona di Corso Stati Uniti, hanno notato una donna che solo pochi giorni prima avevano soccorso dopo che era stata aggredita in pieno centro dal compagno marocchino. A bordo dell'auto dove la donna, 45 anni, stava per salire c'era proprio lo straniero, un 39enne fuggito 2 giorni prima dal centro di permanenza e rimpatri di Gorizia. Immediato l'intervento dei poliziotti che hanno tentato di far scendere la donna dall'auto. Per tutta risposta, lo straniero che era alla guida ha premuto sull'acceleratore tentando la fuga. Un inseguimento durato alcuni chilometri con diversi tentativi di speronamento da parte del marocchino, che alla fine ha mollato l'auto provando a scappare a piedi. Raggiunto dagli agenti, l'uomo ha reagito in modo violento fino a quando i poliziotti non sono riusciti a fermarlo e portarlo in questura, dove è scattato l'arresto per resistenze e lesioni a pubblico ufficiale. Processato per direttissima, il 39enne, dopo la convalida dell'arresto, è stato portato al CPR di Roma. Gli agenti coinvolti sono dovuti ricorrere alle cure del pronto soccorso con prognosi di 7 e 12 giorni. Torniamo alla cronaca, siamo nella Marca Trevigiana, o meglio proprio nel capoluogo di Treviso. C'è una notizia di poco fa dei carabinieri di Treviso che hanno arrestato un 17enne per una serie di furti tentati e consumati commessi appunto nel capoluogo. I fatti risalgono alla fine dello scorso mese di agosto, quindi davvero poco tempo fa, quando il giovane è stato colto in flagranza di reato mentre rubava all'interno di un'autovettura parcheggiata in via Ugo Foscolo dopo averne forzato la serratura. Gli operanti accertavano che il minore era anche l'autore di un altro furto su autovetture, nonché di altri 2 tentati furti commessi tra le vie Verino e via Ugo Foscolo. Quindi diversi furti tentati o realizzati nelle auto parcheggiate in centro a Treviso, e con sé aveva oggetti e denaro sottratti dalle auto in sosta. E quindi questo 17enne, pensate, è stato arrestato dai carabinieri, ed è proprio la violenza giovanile in aumento il dato che è emerso ieri dal tavolo per la sicurezza a Treviso in prefettura, anche se mi fanno vedere delle immagini da Padova, forse no, non ancora, perché siamo in attesa di capire se uscirà dalla Camera Ardente il papà di Chiara Iaconis. Vediamo se
riusciamo a intercettarlo. Intanto dicevamo, ieri il tavolo sicurezza in città a Treviso, tanti gli episodi e come testimonia anche questo arresto, ecco, forse abbiamo il papà di Chiara Iaconis in diretta con Chiara Gaiani, quindi torniamo al caso di Chiara. Sentiamo cosa dice. Non lo sentiamo. Con noi, con mezzi differenti, un minimo di conforto di averla vicino, vorrei ringraziare, approfitto anzi, perché è sicuro che non ringrazierò tutti. E approfitto di voi giornalisti per trasmettere a tutti un grazie per la vicinanza, per l'affetto, per le 1000 manifestazioni che stiamo ricevendo. Sarà un problema quando tutto questo da martedì in poi scemerà e ci ritroveremo a fare i conti con il nostro dolore. Adesso è come vivere, non lo so, è come se stessi vedendo un film, non penso sia capitato a me. Sto vedendo un film fantascientifico perché la cosa che è accaduta, uno sceneggiatore che lo proponesse per un film gli dicono ma tu sei matto, non può mai accadere. Invece è accaduto a mia figlia. Non so altro cosa dire. Ci sono 2 canzoni, anche una canzone di Concatera, Un fiore, Chiara. Sì, vogliamo accompagnarla con queste 2 canzoni. Una è Fiore di maggio perché quando è nata era la canzone, lei è nata a Padova, non è nata sul mare, anche se io sono di Locri, paese della Calabria sulla costa ionica, proprio sul mare, però lei è nata a Padova. Però la nonna le cantava sempre questa canzone e quindi è un po' consolatorio sentirla, ecco. E la seconda, questo splendido omaggio di questo avvocato di Napoli con questa canzone che ci ha toccato e piacerà o non piacerà a me, quando la sento mi commuovo e quindi la facciamo andare sempre, che le faccia compagnia. Senta, questa tragedia ha unito 2 città così distanti, però così vicine adesso, no? Sì, infatti ci ho pensato tanto a questo, ci ho pensato ai pregiudizi, ho pensato al fatto che siamo tutti un unico popolo fantastico con tanti lati peculiari. I napoletani sono eccezionali. Io sono calabrese ma non sono così come i napoletani. I napoletani sono... Bisogna andarci a Napoli per capire effettivamente chi sono i napoletani. Un popolo fantastico. Noi calabresi, io mi sento padovano perché da 50 anni sono qua, quindi mi sento padovano. Abbiamo altre caratteristiche e penso come sarebbe bello fondere tutti i lati positivi di tutte queste popolazioni per fare un'unica comunità. Sì, ci ho pensato tanto a questo, l'affetto che trovo a Padova è lo stesso che ho trovato a Napoli, quindi ci ho pensato, è un sogno. Senta, una cosa su tutte, per ricordare Chiara, sua figlia, quale deve essere per lei? Una su tutte. Il sorriso. Se pensa a Chiara, pensa al suo sorriso. Approfitto, anzi, lei mi ha fatto ricordare che prima di ricevere, cioè di perdere conoscenza, stava ridendo. E me la immagino che stesse ridendo insieme al suo ragazzo, un ragazzo favoloso. E se penso a Chiara e penso al suo sorriso, era sempre allegra, era sempre
quasi che dovesse concentrare in 30 anni una vita intera. Vedevamo, un ultimo ricordo, vedevamo i film da ridere, che Cozzalone, 1, 2, 3 volte, ogni volta ridevamo insieme. Lo stupore che aveva verso tutto. Era sempre con la bocca aperta, così è. Si stupiva di tutto, di qualsiasi cosa. Viveva in un mondo parallelo, in un mondo tutto suo. Lei volutamente ha fatto, il suo primo lavoro è stato Euro Disney, ha fatto 2 stagioni Euro Disney, ma le piaceva, io l'avevo portata già 2 o 3 volte Euro Disney quando era piccola, ma le piaceva e ancora si stupiva rispetto alle sfilate che fanno con le principesse. Lei davanti alle principesse rimaneva con la bocca aperta, era una favola la sua vita. Davanti anche l'inchiesta, voi avete chiesto no, che... Su questo guardi, vi dico solo quanto sto ripetendo. C'è un pool di magistrati molto attenti della Procura di Napoli. Ho l'avvocato Ripa, l'avvocato Pavan che mi stanno assistendo in tutto, ottimi professionisti. Abbiamo i nostri consulenti, sapranno loro. Io rimango fuori da tutto questo, rimango fuori. Sappiamo che ha parlato con Gino Cecchettin che gli ha telefonato. Sì, perché mi abbraccerei qualunque papà abbia già sopportato quello che sto sopportando io, quindi è una comunanza di dolori. Posso stringerle la mano? Sì, grazie. Credo che al di là del... Allora così le toccanti parole di Gianfranco Iaconis, del papà di Chiara Iaconis, davvero una storia terribile e delle parole straordinarie, quelle di un papà di fronte alla figlia morta in un modo davvero assurdo, davvero assurdo, come un film, ha detto, sembra un film. Andiamo velocemente in pubblicità, l'ultimo break prima della seconda e ultima parte di Focus TG. Cambia il volto di Rosà, migliora il volto di Rosà, sia per quello che riguarda la sicurezza che per l'impatto della viabilità. Siamo in compagnia del vice sindaco di Rosà, Paolo Bordignon, quasi in pieno centro, voglio dire, siamo all'ombra del Duomo, siamo lungo la statale 47 dove questa mattina sono iniziati gli abbattimenti. Vice sindaco, un'opera tanto attesa per Rosà, soprattutto perché come cambierà adesso la città? Beh, credo che sia un punto d'arrivo ma anche un punto di ripartenza. È una giornata importante per l'amministrazione che ci ha sempre creduto, da anni ha lavorato per questo progetto con trattative con i privati e qui devo ringraziare i privati, sì, perché al di là degli interessi economici hanno saputo capire l'interesse pubblico di questo intervento, un intervento importante al centro del paese, si sta ad abbattere oltre 5.000 cubi e naturalmente la ripartenza è quello di ricreare poi un'area che sarà un'area ricreativa, soprattutto alle porte, soprattutto attaccata al Palazzo Cecchin, alla chiesa, e naturalmente un'area che sarà di servizio anche a tutte le attività economiche che sono in zona. Credo che è un punto che tutta Rosà se l'aspettava, siamo riusciti a dare anche un po' di sicurezza alla statale, credo che è un punto di ripartenza che anche per il futuro impegnerà l'amministrazione. Ecco, qui proprio la strettoia, il semaforo nel centro di Rosà, vicino Palazzo Cecchin, altra opera realizzata e portata a termine, iniziata con la precedente amministrazione, portata a termine da questa, per ridisegnare il volto di Rosà. Dicevamo una strettoia che
ha creato non pochi problemi in tutti questi anni. Un settore con non pochi problemi, soprattutto per quanto riguarda l'aspetto di sicurezza stradale, è una settoia che non è vivibile da parte delle persone. Credo che questo intervento andrà sicuramente a cambiare un po' la vita del centro di Rosà, dare un po' di respiro in più, dare un po' di area a filtro e soprattutto, l'hai detto bene, quando parli di una continuità amministrativa, per cui ho iniziato col mio percorso, ma naturalmente che continua alla grande con questa amministrazione. E adesso non resta che aspettare la riqualificazione di quest'area con aree verdi, insomma il secondo stralcio dei lavori. Ed ne abbiamo già messo dei punti fermi, che è quello area ricreativa, soprattutto dare una risposta anche alle attività economiche. Questi che sono i due punti principali nei prossimi progetti. Da Rosà qui il nostro Alex Giuliano che ci ha raccontato dell'abbattimento delle palazzine per cambiare la viabilità di Rosà. Andiamo a Vicenza, dove lunedì sarà svelato alla città il murale dedicato a Paolo Rossi, quello che sarà uno dei murales più grandi d'Europa sulla torre Everest, simbolo del boom economico degli anni 50, e in una zona, quella del Quadrilatero, spesso balzata agli onori delle cronache per motivi di degrado. Allora Daniele Garbini e Simone Squarcina hanno sentito l'opinione dei cittadini su questa opera, che poi verrà svelata lunedì pomeriggio. Sentiamo. Il mio nome è Paolo Rossi, è il nome dell'opera che è stata dipinta alle mie spalle sulla parete della Torre Everest qui a Vicenza. È dedicata ovviamente al grande campione di calcio, cittadino onorario di Vicenza. È un modo per tributare così un ricordo al campione. Nel giorno del suo compleanno verrà fatto lunedì una cerimonia ufficiale, verrà svelato definitivamente quello che è l'opera che si cela dietro a questa parete. Saranno presenti campioni come Cabrini, Altobelli, la moglie stessa di Paolo Rossi. È un'operazione importante che cerca anche di riqualificare un quartiere, questo, insomma, la zona del Quadrilatero, una zona un tempo un po' simbolo della città degli affari, ora invece un simbolo di degrado vicino a Campo Marzo. Ecco, questa operazione di rinnovo piace ai vicentini, li abbiamo sentiti. Da una parte proprio perché è un'occasione per ricordare il grande campione, dall'altra insomma è una speranza anche che si dà a Vicenza di un girare pagina e cercare di migliorare quello che è la situazione. Sentite. Paolo Rossi merita da Vicenza questo, perché ha dato tanto, è stato un bravo campione. È una bellissima cosa, sì. Paolo Rossi è un grandissimo, certo. Questa opera qui, in questo quartiere, in questa zona, può rappresentare anche una forma di rilancio, di riqualificazione? Magari perché la zona è molto scaduta, diciamo così. Sì, è molto importante perché Vicenza in questo momento non è che sia proprio un momento bellissimo, e questo secondo me va bene anche per incentivare anche il turismo. Secondo me è molto importante. Io mi sono già prenotata il posto in teatro comunale perché ci tengo, anche perché Paolo Rossi è una persona fantastica e visto che è il giorno del suo compleanno ho voluto esserci. A parte che sono stato sempre un gran tifoso di Paolo Rossi e lo ringrazio per quello che ha dato anche a Vicenza e a questa nazione che ci ha fatto vincere i mondiali. Grande Paolo Rossi. Penso sia molto bella anche per la città, che di solito ci tiene a queste cose, e anche per ricordo penso sia simpatico, bello, e spero appunto che si possa rilanciare una zona come Vicenza, perché comunque ci sono tutti i presupposti per rilanciarla. Anche il modo, questo murale, è un linguaggio, magari non è una statua, non è un affresco, è un linguaggio anche moderno. Sì, è un linguaggio moderno ma anche storico, perché se noi ci spostiamo verso Belluno, il murales è proprio nelle zone dove viveva mio papà, Cibiana, diciamo il murales era proprio utilizzato nelle varie case per dare un messaggio legato alla famiglia o legato a un ricordo, insomma, dei parenti. Sì. Lo vede tutti, comunque fa parte di Vicenza, anche lui fa parte di Vicenza, poi anche non c'è più, perciò ricordarlo, sebbene che non sono un appassionato di calcio, perché a me piace il ciclismo, però è una bella cosa, insomma, dai. Può essere un modo per far rinascere questo quartiere che sta soffrendo ultimamente? Beh, anche se non credo che il quartiere qua se non spazzano via non cambia, neanche se c'è Paolo Rossi.
po' di disillusione in alcuni cittadini. Siamo in chiusura di Focus TG, vi ricordo che tra le tante notizie di cronaca che vi abbiamo raccontato, la svolta clamorosa dell'omicidio di Lavagno, che in realtà non è un omicidio ma un suicidio nella provincia di Verona, perché secondo la ricostruzione dei carabinieri è stata la donna, la 58enne, a sparare al figlio, e il ragazzo è gravissimo, quindi è un tentato omicidio, e poi si è tolta la vita. Una svolta davvero clamorosa per quanto accaduto nel veronese. Con questo ci lasciamo, grazie per averci seguito, arrivederci.